I bassi di terni sui quali insiste Shrime Ma l'avevo sti testi gialli Camina con i merletti entratenti, l'avevo da lì Ma non è che il colore di strana C'è la giornale dell'Umbria Ehm beh E voi vede quelli, non qui testi, te cazzo, gialli L'avevo sti salati So i Simpson E i Simpson che è un colpa, chi ce li ha messi? Ma perché? Ma sono belli Sì, belli i coglioni Dai Sono i Simpson là Ma metti il giornale dell'Umbria Tu non puoi fare dieci cose e non c'è cosa fare Dissi Che gli fai? Gli do una botta dalla testa Sì Lì Volchiamo a quella Volvi di là Volvi di qua Volvi di là Tu ne hai da fare una E fai quella C'hai ragione stavolta Oh Tu non puoi fare dieci programmi E pure ne hai da scegliere uno Niente Uno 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 e basta Dimmi una cosa Stasera c'è la partita Eh Come andrà? Eh Io spero bene Dopo Non ci sbilanciamo ancora Magari più tardi ci sbilanciamo Vero? Eh Intanto ci penso Pensaci Pensaci Forza India sempre Come dice Come dice